Oggi è il 100° giorno dall'inizio della tragedia. 100 giorni da quel 21 febbraio, quando tutto ebbe inizio. 100 giorni che portano ad un bilancio dei mesi di emergenza. Il governatore ricorda le chiusure, riporta alla memoria la vicenda dei camion con i 50 respiratori acquistati in Svizzera e che non riuscivano ad arrivare in Veneto. Penso alle terapie intensive che avevano raggiunto ormai l'apice dell'occupazione, perché eravamo arrivati nei giorni di fine marzo ormai a contare sulle dita di una mano i posti liberi. Siamo riusciti a scongiurare quello che un medico non vorrebbe mai trovarsi a fare, cioè scegliere che paziente fare entrare in terapia intensiva e chi no. È stata anche l'occasione per ringraziare chi ha combattuto contro il virus, medici, infermieri, volontari, operatori delle case di riposo, ma un grazie dal presidente Zaia anche ai giornalisti. L'aspetto della comunicazione, ha detto, è stato fondamentale. Non sarebbe stata la stessa tragedia se non ci fosse stata la comunicazione. Voi siete stati dei veri e propri inviati e noi abbiamo approfittato degli inviati per parlare in un momento non di pace ma di guerra. Zaia è poi tornato sui contenuti dell'ordinanza firmata ieri, dall'uso delle mascherine non più obbligatorie all'aperto alle agevolazioni introdotte per i centri estivi. C'è già un overbooking di richieste, spiega il presidente, che studia un sistema per facilitare le famiglie. Di pensare addirittura di fare una sorta di portale dove un cittadino entra e dice: beh, io abito a Marghera che centri ci sono? Questo aiuterebbe molto. Intanto la Regione al lavoro per una nuova ordinanza. Se la curva lo permetterà, dal 15 giugno liberi tutti, discorso a parte per l'uso delle mascherine. Che verrà emanata prima ovviamente di metà giugno, che riguarderà il mondo degli spettacoli, e quindi sto parlando dei teatri, dei cinema, delle discoteche. Soddisfatto poi il governatore per gli spostamenti tra regioni che saranno possibili dal 3 giugno senza distinzioni. Discorso diverso invece per gli altri paesi europei, sempre più quelli che riaprono, ma non all'Italia, come la Grecia. La Grecia ha avuto un comportamento assolutamente riprovevole e mi fa ancora incazzare di più che sia anche in Europa, che noi ricordiamo tutti con la Troica, ricordiamo tutti col Fondo Salva Stati, e che venga a fare la lezione. Non mi risulta che la sanità greca sia come quella del Veneto o dell'Italia. Se fossi io ministro degli esteri davanti a roba così, sarei già ad Atene. Dalla regione poi un appello a Trenitalia. Aggiunga macchine, ripristini le corse che sono state soppresse e soprattutto le dedichi a percorsi come quelli su Venezia. E nel consueto punto stampa, inevitabilmente, è entrata anche l'imitazione fatta da Maurizio Crozza proprio del presidente Zaia. Ragionateci sopra. Ma perché ci aiuti a capire? È proprio una decisione culturale che ha preso lo Stato del Veneto. Ma che Stato del Veneto? Voi non siete uno Stato. Siamo più un continente, no? No, non lo siete. Ma non lo siamo ancora, No. ma lo diventeremo passo passo, Ma ci no, siete arriveremo. una regione e basta. C'è una bellissima frase Sì. di un filosofo Ma di del nuovo? primo secolo avanti Cristo, Chi? a Cleroconte da Febo, Ma chi è Cleroconte? che dice: un piccolo passo per l'uomo, un grande passo per l'umanità. No. Se fosse un giudizio di scuola direi il ragazzo si è impegnato ma può fare di più. Sull'accento mi sembra un misto tra un bergamasco e un veneziano, c'è una roba che può impegnarsi un po' di più sulla dizione. Se vuole mi propongo anche a fare un po' un corso di dizione.